Ciao a tutti da Rita e ben trovati sul mio canale YouTube Rita Chef Channel. Oggi prepariamo insieme un dolce tradizionale natalizio del Trentino Alto Adige. Sto parlando dello Zelten. Esistono numerose varianti di questo dolce, visto che le famiglie che lo preparano custodiscono gelosamente le loro ricette, ma in linea di massima le versioni sono due: quello preparato in Sud Tirolo e quello preparato in Trentino. Noi faremo insieme la versione del Trentino, una torta morbida, profumata, gustosissima, piena di frutta secca. Ora andiamo in cucina e mettiamoci all'opera. Prepariamo questo dolce per gradi. Vediamo la frutta secca di cui abbiamo bisogno: fichi secchi, uva sultanina, mandorle, noci e pinoli. Tritiamo grossolanamente questa frutta all'interno di un mixer e poi la metteremo a macerare in una ciotola aggiungendo del rum. Lascerò un pochino di pinoli da parte per la decorazione finale del dolce, così saranno sufficienti. Ora mi avvicino a una ciotola e verso all'interno della ciotola la frutta secca. Ora aggiungo il bicchierino di rum . Copro la frutta secca con la pellicola e la lascio macerare per un'ora. Proseguiamo la nostra ricetta vedendo gli ingredienti di cui abbiamo bisogno. 3 uova, ho separato già i tuorli dagli albumi, zucchero, latte, burro ammorbidito, cannella, lievito vanigliato, farina e cedro e arancia candita. Qui nella ciotola vedete la frutta che abbiamo messo a macerare. I pesi di tutti gli ingredienti come al solito li trovate scritti in info box sotto il video. Iniziamo a montare gli albumi con un frullatore. Io comincio con le fruste e dopo una trentina di secondi vado ad inserire agli albumi un cucchiaiotto di zucchero preso dal peso totale. Gli albumi sono pronti e ben montati. Ora nella ciotola dei tuorli vado ad aggiungere lo zucchero. E monto per 2-3 minuti. Ora aggiungiamo il burro morbido. E lavoriamo ancora per 1 minuto. Ora è il momento di setacciare il lievito all'interno della ciotola della farina, quindi mi avvicino così la ciotola
setaccio e lievito all'interno, aggiungo la cannella in ciotola, miscelo lievito e farina, ne verso circa la metà e lavoro a bassa velocità. Ora versiamo tutto il latte . Il latte deve essere a temperatura ambiente. Ora finiamo di aggiungere farina e lievito. Il composto deve risultare così, vedete? Ora, prima di aggiungere la frutta secca messa a macerare, procedo a tagliare il cedro e l'arancia candita. Una volta aggiunti i canditi in ciotola, vado a togliere la pellicola dalla ciotola della frutta secca che avevamo messo a macerare e aggiungo anch'essa in ciotola. È umida e profumatissima. Ora a bassa velocità lavoro il tutto, alla fine incorporeremo gli albumi. Ora proseguiamo la lavorazione con una spatola. Prendo gli albumi e vado ad inserirli al resto degli ingredienti. Il nostro impasto è pronto per andare in teglia. Questa è la densità che deve avere, vedete? Ora ho preparato uno stampo da 24 cm imburrandolo e foderandolo con carta da forno e adesso verso all'interno l'impasto. Ora lo livello con l'aiuto della spatolina e ora siamo pronti per la decorazione finale. Io utilizzerò delle mandorle pelate, i pinoli che avevamo lasciato da parte e delle ciliegie candite. La decorazione può essere fatta a proprio piacere.
e ho creato questo disegno e adesso aggiungo i pinoli. E a questo punto siamo pronti per il forno. Io ho preriscaldato il mio forno in modalità ventilata a 175 gradi e lascerò cuocere il dolce per 50, massimo 55 minuti. Prima di sfornare farò la prova a stecchino. Ecco lo Zelten appena sfornato. Ora bisogna lasciarlo raffreddare, poi va tolto dalla teglia e lo affetteremo insieme. Lo Zelten è pronto per andare in tavola. Io lo affetto ora insieme a voi, ma se voi lo preparerete attendete almeno un giorno prima di affettarlo perché il suo gusto sarà molto più intenso. Ora togliamo il fiocco e tagliamolo. Eccolo qui, profumatissimo, meraviglioso, invita davvero all'assaggio. Bene, anche per oggi è tutto. Io mi auguro che lo Zelten sia stato di vostro gradimento e se così sarà attendo un vostro like e come di consueto io vi do appuntamento alla mia prossima videoricetta, invitandovi come al solito ad iscrivervi al mio canale se non siete ancora iscritti, a condividere le mie videoricette sui vostri social e cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei miei nuovi video. Un grande abbraccio a tutti voi da Rita.